Preparassi un edifico 25 litri Piano piano con la faccia Tipo 25 litri Piano piano Eccolo Chiappa malenico Chiappa lì Ale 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 E E Io me lo aspettavo Non lo so quella cosa Me lo aspettavo anche io C'è Lo zompino C'è Luca No Non c'è Luca Non c'è Luca Alex dai L'amore che esce